Benvenuti a Call Center, cortesia speciale Natale. Sentiamo chi è il prossimo sfigato che ci vuole chiamare. Sentiamo. Salve, Salvatore, siamo da provincia di Venezia, ciao. Proprio originario da Venezia, Salvatore, eh? Sì, beh, dai, 30 anni ormai che sto qua, mi sto tutto in bastardio. I miei parenti mi chiamano poi in noi, mi chiamano. Sei uno di noi, uno di noi. Dimmi tutto, Salvatore, cosa c'è che non va? Niente, stato io, sono in crisi, ciao. Mi consiglia albero o presepe? Ah, albero tutta la vita. Ah sì? E come mai, ciao? No, perché allora, guarda Salvatore da provincia di Venezia, il presepio ti dà un sacco di casini e possiamo anche non farlo. Come mai? Allora, tipo casa mia l'anno scorso si è rotto a stella cometa, sai quella che ti metti insieme al presepio? Si è rotta. Sì. È un dramma totale, non si può neanche immaginare cosa è successo. Vabbè, e cosa è successo, ciao? Ciao, e i re magi, io ero disorientato, non sapeva più dove andare senza stella. Mi sono trovato una notte in camera, un giorno in cucina, stato un giorno in bagno. Ragazzi, fino al 6 gennaio avevo i re magi in mezzo ai piedi. Lasciamo stare il presepio. E poi, non tenendo conto neanche a quello che è successo al presepio vivente che l'anno che abbiamo fatto in parrocchia, guarda, un dramma anche quello, una roba non si può. Cosa è successo, ciao? E ora sarà stato il freddo, non so cosa sarà stato, ma un schifo, cioè partecipavo a sto presepio vivente e a Cavaretta non che ha fatto a cacca sui piedi del pastore, dai! Mamma, ciao, che schifo, ciao! E scommetto che tu eri il pastore, sa? No, mi ero a Cavaretta. Ah, beh, vabbè, hai fatto l'albero! Albero tutta la vita, arrivederci! Ascoltami, gatto è amorosa la moglie, un tocco è femmina, gatto qualcuno. No, lascialo stare per piacere. Siamo qua di Europa, sì, ma non aspettare sto dottore al manco che vuoi battere con uno. Ansio, tranquillo. Vabbè, sì, ho una compagna, Ah sì, vuoi? Perché? Ti detto che sei compagna. Brutta da femmina sei di compagna. Ma come si permette? Scusi, no, ho una compagna che tra l'altro è una ragazza bellissima. Per carità, Dio mio. E ora sta attento, ascolta qua i consigli di nonno Eligio. Può mettere la mano qui per piacere? Sì. Perché siccome casa con l'orto, mi osservando l'orto ho capito che le stesse due regole per fare crescere bene l'orto e le stesse due regole per fare dare bene robe con la femmina. Sì, il giusto tempo e il giusto spazio. No, adesso te me la Il spiegare. giusto tempo e il giusto spazio. Il giusto tempo perché sia per la femmina sia per l'orto, perché robe va bene, tutto dipende dalla luna. E anche il giusto spazio, che non ha da essere né massa poco, sennò la femmina si sente come una versa. Cioè? Soffegata. Ma neanche proprio massa spazio, specialmente se è una bella femmina, se no, siccome è bere e bicicletta nuova e mette le stazioni a Padova senza lucchetto. Quindi? Prima o dopo qualcuno ti acciava. No!